Forza Cagliari, Cagliari Gasteddu, forza Cagliari. Forza Cagliari, Cagliari Gasteddu, forza Cagliari. Abbiamo giocato col Milan e noi abbiamo vinto, li abbiamo domati come si doveva fare. Forza Cagliari, Cagliari Gasteddu, forza Cagliari. Se non avessero avuto quel portiere sarebbe stato diverso, avremmo vinto noi e loro senza vincere. Forza Cagliari, Cagliari Gasteddu, forza Cagliari. Olè! Niente, è un merito alla squadra che hanno avuto questa forza di animo, praticamente l'atteggiamento, la spinta interna, questa caparbietà di portare avanti un discorso che si era spento, si è realizzato. E il Cagliari ha dimostrato di essere una squadra pari a tutte le altre. Non voglio dire più brava, però abbiamo dei calciatori che sono veramente bravi, che sanno giocare. Complimenti a Carboni, che essendo giovanissimo, sardo, speriamo che non lo comprino gli altri, che non lo vendano, perché il Carbone è nostro e ce lo dobbiamo tenere. Abbiamo perso Barella. Ragazzi, la squadra, io non dico che devono essere tutti sardi, però se sono tutti sardi meglio è, senza togliere niente a quelli che ci sono, a Nangolan, a Joao, a Cipitelli, per carità. Noi diamo a Cesare quel che è di Cesare. Però se riusciamo ad avere una squadra che abbia una forza sarda, di impeto, una forza di spirito, che abbia il sapore della terra, è molto meglio. Abbiamo visto in che maniera ha giocato il Cagliari col Milan. Il Milan non è una squadretta, lo sappiamo. Non è che si sono giocati per cercare di arrivare al pari, no, hanno cercato di vincere sia l'una che l'altra squadra. Ed è bello quando si vede una sfida, giocare una sfida dove c'è proprio voglia di vincere, sia da una parte che dall'altra, dove il morale è quello giusto, dove lo spirito è di chi si sta divertendo giocando. Io non voglio insegnare nulla, io non voglio fare il calcio parlato come fanno in certe trasmissioni, che loro si inventano tutto quanto, anche i cronisti, che ce n'è uno che è serio, che parla bene, e l'altro che invece ti spiega come avrebbe dovuto fare per non sbagliare e come quando indovina ti dice come avrebbe dovuto fare per sbagliare. E non è così. Il calcio va giocato, non va parlato. Non possiamo interrompere tutte le volte che vediamo una bella azione, sentirci interrompere da uno che è tifoso dell'altra squadra. No, non si può. Mi dispiace, perché lo sport va gustato. Va gustato ed essere anche molto imparziali. Vedere che un altro giocatore è bravo, che non è un calciatore della tua squadra. Vedere i complimenti, fare i complimenti all'arbitro. Certe volte l'arbitro non può arrivare dappertutto, però ce ne sono altri tre che guardano e molte volte ognuno vede una cosa diversa. Anche lì, però non è che possiamo pretendere, ormai ci hanno messo anche il VAR, non è che possiamo pretendere anche altre cose. Accontentiamoci, eh? Forza Cagliari, Cagliari Gasteddu, forza Cagliari. Si vede che sono tifoso del Cagliari. Non le ho comprate appositamente per l'occasione, ce le ho. Anche perché io gioco con la squadra, ho giocato con la squadra artisti, adesso non ho manco la forza di andarli a vedere perché col lockdown, però io ho giocato con la squadra degli artisti sardi, dove c'era anche Gianfranco, Zola, dove c'erano Corda, il cronista, eh?
insomma, ho giocato con la squadra del Cagliari, artisti. Ho giocato assieme a Lulu, Luis, una partita di beneficenza dove mi ero vestito da Desolina, e Desolina era la madrina di quella partita, dove appena sono entrato mi sono beccato una pallonata in faccia proprio da Lulu. Non sono caduto a terra perché ho fatto in tempo a mettere l'altra gamba per terra. Scherzo. Bene, io sono veramente felice di essere arrivati a questo traguardo, di aver diciamo, tirato fuori quei denti giusti perché era giusto che il Cagliari, avendo una squadra di calciatori veri come Godin, come Nengolan, come tutti quelli che ci sono, che io adesso non ricordo i nomi, e proprio non li ricordo perché non sono tutti sardi, e se no me li sarei ricordati. Comunque sono contento che i cagliaritani, calciatori, e che tutta la Sardegna abbia fatto tifo per questa squadra nostra, la squadra del cuore. Intanto io ringrazio sempre tutti gli Jurgu fans perché anche loro hanno sofferto e goduto con questa partita e con tutto il campionato. Diciamo che il campionato per noi è stato bello e vibrante, bello perché abbiamo sofferto, abbiamo saputo soffrire, perché la squadra ci ha dato questa gioia immensa alla fine. Io li ho visti ieri sera quando è finita la partita col Milan, si sono tutti abbracciati, hanno fatto un urlo. È da capire, perché prima la squadra non aveva il morale. Oh, immaginatevi nelle ultime 7-8 partite, quelle che sono, adesso non mi ricordo quante sono, oh, ci sono stati 2 pareggi, tutto il resto vittorie, da quando abbiamo cambiato l'allenatore. Non perché l'allenatore non fosse bravo, per carità, però c'era qualcosa che non andava nello spirito della squadra. E purtroppo quando c'è bisogno di cambiare l'allenatore bisogna cambiarlo perché effettivamente magari è una virgola che non funziona. Quella virgola bisogna spostarla. Forza Cagliari, Cagliari Castello, Cagliari Castello, forza Cagliari. Abbiamo vinto che ci siamo riusciti a rientrare nella classifica. Forza Cagliari, Cagliari Castello, Cagliari Castello, forza Cagliari. Era bello ieri vedere Ibrahimovic in panchina che incitava la squadra. Ecco, vedete, lo spirito di un calciatore che anche quando non riesce a nuotare è sempre lì che lotta, aiutando i propri compagni di squadra affinché qualcosa succeda, affinché quel giocatore diceva tu stai più al centro, poi più al centro, devi andare più al centro. Ibrahimovic era spostare i calciatori. Ad esempio ci sono certi allenatori che io conosco, come l'allenatore del Napoli, senza fare nomi, che lui urla talmente forte, urla che i calciatori li vuole spostare come se fossero delle pedine. La squadra del Napoli è forte, lasciala giocare per conto suo, siediti in panchina, cerca di fergusonare, sai cosa vuol dire fergusonare? Sederti in panchina come faceva Ferguson, che si guardava la squadra, si godeva la partita, senza urlare, senza muoversi. Mi hai capito? Oh, sto parlando di un allenatore del Napoli senza fare il nome. Eh? E noi adesso abbiamo questo allenatore senza fare il nome del Cagliari che funziona. Ho visto che urla poco lui. Proprio si guarda e si gode la partita. Forza Cagliari, Cagliari Castello, Cagliari Castello, forza Cagliari, forza Cagliari, Cagliari Castello, Cagliari Castello, forza Cagliari. Olè! Bene, arrivati a questo punto io non faccio altro che ringraziarvi per l'attenzione
e per la tensione che avete avuto in tutto questo periodo di fine campionato. Un abbraccio a tutti i tifosi del Cagliari e a tutta la squadra, all'allenatore, alla società e a tutti voi Urgufan che siete sempre attivi con me. Ciao! Forza Cagliari! Cagliari Gasteddu! Cagliari Gasteddu! Forza Cagliari! Olè!